Oh ma douce souffrance, pourquoi s'acharner, tu recommences. Je ne suis qu'un être sans importance. Sans lui je suis un peu paro. Je déambule seul dans le métro. Une dernière danse pour oublier ma peine immense. Je veux m'enfuir, que tout recommence. Oh ma douce souffrance. Ragazzi, chi me lo fa fare? Non è che non avevo voglia di lavorare, non avevo piacere di lavorare oggi. Siccome io sono, tra virgolette, velocissimo, nel senso che ho un metodo di lavoro acquisito in decenni di pratica che mi consente di produrre 10 volte di più rispetto alla concorrenza e non rispetto a tutti quanti. E cosa significa? Non sono mai preso con l'acqua alla gola per quante cose vengono su, e quindi ho detto oggi niente, oggi me ne sto qua, guarda, mi monto 2 video, perché la vita è una. Se oggi non ho piacere di lavorare, no, veramente studiatela la vita, ragazzi, studiatela, perché riesci a portarla dove cazzo vuoi tu. Il consiglio mio: molla quando qualcosa non ti va bene, che sia amorosa, che sia lavoro o altro. Molla, cioè studia e molla, Dio caro, via, come le malattie, cioè se è un'infezione o qualcosa va curata, va tagliata, va via, tutto via, come il drone che a volte è stato un grandissimo insegnamento. Il drone è scaduta la garanzia, il gimbal ha iniziato a rompere le palle eccetera, sbam per terra, via nel bione le immondizie, via, adesso sono libero anche da quella rottura di coglioni, capisci? Cerca veramente di seguire, lo so che sembra una frase fatta, è una frase stupida, è una frase utopica, in realtà utopica proprio non lo è, cioè devi dimenticare, devi togliere dal tuo pensiero questo fatto che le cose sono impossibili da raggiungere. Si raggiungono pian piano, un passo alla volta, quello sì. Non voglio assolutamente fare invidia a nessuno, anzi è una cosa che mi starebbe molto antipatica, però ti voglio dire, ecco qua l'esempio di questo studiare la vita e cambiarla un passo alla volta, perché io fin dai primi video 7 anni fa ti ho sempre detto un passo alla volta. Non è che ciapovo viva in camper, no, un cazzo, io provo un passo alla volta a vedere se mi piace, cosa succede, cosa succederà, sempre un passo alla volta. Adesso un passo alla volta mi ritrovo qui in un posto dove ci sono tante belle ciclabili e posti, sentieri per l'e-bike, che è una delle cose che io adoro, e dentro un camper che adoro, e non ho voglia di lavorare e semplicemente non lavoro, pospongo fra 2 o 3 giorni e adesso mi monto 2 video. Bello, è quello che volevo, una cosa easy, cioè la mia vita non era Ferrari, paracadute, cose strane, capito, esagerate, no, la mia vita era fare quello che veramente voglio, e quello che voglio è il benessere, il mio benessere si crea queste robe qua. Ok, momento verità, ho appena finito di dire sta roba, mi arriva il messaggio di un cliente, vabbè, insomma, allora questa è l'eccezione, devo rispondere, ok, vabbè. Però se non ci fosse stata questa eccezione adesso me ne sarei stato qua a montare i video. Ogni tanto vedo un po' disfattista nei confronti di YouTube e di questa attuale società, è perché vedo, nonostante i miei interessi che dovrebbero essere grafica, filosofia eccetera, vedo sempre questa esagerata attenzione e importanza che si dà a quello che ha fatto la fortuna facendo il criptoguru che non sa avere un cazzo, piuttosto che quello che ha fondato sta roba, soldi, sempre soldi. Un giorno ti spiegherò come i soldi siano necessari nella vita, ma assolutamente non fanno la felicità. Hai capito? La felicità, o meglio, la felicità non la compri con i soldi. È vero che con i soldi ti puoi divertire, puoi fare tante cose interessanti, ma la felicità, ossia la radice di ciò che ti rende le cose interessanti, indipendentemente dal fatto che tu hai soldi o meno, non si compra con i soldi. Te la stoppo qui perché questa è una faccenda molto molto complessa. In poche parole, loro ti spiegano queste stronzate per far views e visualizzazioni, per fare i soldi, eccetera, eccetera. Io un giorno ti spiegherò a come sentirti l'uomo più ricco del mondo investendo e ricavando 0 euro. Alla fine siamo ritornati qua perché nonostante, c'è anche il Caldonius, no? Nonostante il meteo, il posto merita. E l'area camper, attenzione, è che siete sito comunale a pagamento, non so chi devi pagare, forse il chiosco, ma è a pagamento.
collego a uno dei video precedenti che avevo fatto sul posto. Andando verso i sentieri c'è anche il bagno, può essere utile per chi magari non viene in camper e ha la macchina, anche se a 200 metri c'è il chiosco che ha i bagni anche lui, ok? E guarda che c'è la corrente per l'e-bike. Ma hanno la presa a succo, cioè mettono anche si attacca col camper se gli serve in pieno inverno, ma c'è la succo. Strano. Boh, già stufo. E che bella ambientazione però. Fa molto la via dell'acqua là di Castelbrando, no? Beh, molto bello, molto tipico. No, stiamo andando a vedere se esiste ancora un, tra virgolette, museo dei rettili. Per te se vuoi portarci i pampini e per me che ci porto Giacomo. Ecco che era, non è che si dice Epite, Marco? Epite, non è trevigiano? E il canale non dice Epite, Gaine? No, sono i tacchini. Ah, i tacchini? Ma lui mi pare che diciamo Epite anche ai Gaine, magari mi sbaglio, mi ricordo male, bello, tanto bello, io matto per ste robe. Adesso non so se è il caso di essere serio o scherzare, su c'è il problema siccità in Veneto in questo periodo, no? Oh, ok, visto sempre che lavoro, adesso mi muovo io, perché parlando in italiano, mi muovo io, porca puttana, hanno previsto il diluvio universale, maremma impestata. Quindi come vado da Mirko, vado ad avere qualcosa che... Ma è possibile che la gente aveva messa senza bestemmarco tutte queste scale qua? Cioè, La vita. comunque ho qualcosa col meteo. Cioè, è il rubinetto. Allora, mi ricordi gli sgabbiotti qui là in Serbia, in Macedonia, fuori dai moschee dove che te lavavi i piedi? Ma a parte gli sgabbiotti c'è il campo da basket, se hai ancora energie una volta arrivato su. Bellissimi gli spalti coi tronchi, singano appresso a questo elemento. Ah sì, perché quella è gente intelligente, è gente che apprezza, che sa trovare delle escamotage per non rovinarsi, impegolarsi, con debiti per avere panchine omologate che costano così. Quando so che lei non ti pusi il culo là, dico caro, questa gente che stimo. Bravi, anche i tawini stesso discorso, bravissimi. Appena dietro al museo, a parte i rubinetti in una maniera incredibile, c'è questa cosa qua, a me sconosciuta, forse devi saltare sopra, non lo so. Secondo me è una specie di labirinto, adesso no, magari scoperto. Un labirinto? Certo. Ah sì, è vero, un labirinto con la siepe, dopo mettono la siepe alla struttura per un labirinto. Magari i cosi verdi là. Ma interessante, a parte le bottiglie per avena che puoi portarsi via, secondo me, i turisti ovviamente intendo, che sono venuti qua a bevuia se le bottiglie. Però ecco sì, ti stavo dicendo, c'è questo sentiero. Siamo a tipo 200 metri dal chiosco / qui a Sora 7 della tastiera, area camper, dove abbiamo lasciato i nostri camper. Ah, E di ok. qua non so se può da qualche Sicuro che è impraticabile, ok, quindi un bellissimo sentiero di 10 metri. Beh, vado a vedere, giusto, non si sa mai. Le primule, quelle gialle? Sì. Vediamo. Ma no, Marco, guarda che fiori strani, guarda questi. Ah sì, l'ho visto anch'io. Questi, che strani sti. Sì, c'è un po' la vegetazione un po' folta, dopo probabilmente bisognerebbe salire. Lei è un sentiero pargati, bisogna arrampicarsi. No, ok, dai. Probabilmente, giustamente, non è ancora stagione, quindi devono ancora ripristinare un attimo il passato. Aspetta, Marco Caldogno mi dice, perché 2 numeri? Allora, io lo so, quindi è inutile che se lo so lo dico, no? Quindi lo dirà lui. No, perché... la domanda la poniamo ai tuoi ascoltatori, no? Ok, rispondete, perché? 3, 2, 1, esatto, Non sanno? Non so un cazzo. No, vabbè, dai. Beh, che 2 numeri, lo sai perché? Allora, no, io no. Pensavo che sapessi. Ma no. Sono dei colori molto refrontoleschi che rievocano il mulino di Refrontolo. È un posto molto bello, ma credo di averci già fatto anche la puntina. Sì, vai a vedertelo. Ma vai giù e dopo ti devi tuffare, cioè. Ah no, vai giù di qua, ok, ecco qua. Beh sì, ci sta, perché quando fa caldo, che belle piscinette. Il colore non mi ispira molto, cioè è pulitissima. La roccia sotto che è così, deve essere molto ferosa. Però sì, no, confermo che è pulitissima, solo proprio il colore, noi siamo abituati, sai, al celestino, tipo San Francesco. Allora sì, tutto giusto,
Senti, prima però se non mi tiro via il telefonino non te che faccio i video ai tu e anche mi ricordi per coverò l'Alzheimer, no? E buon umore, allegria sincera, sì, ma anche ste ciavi di bottiglie di birra non muore nessuno, aria pulita e salutare per tutti, adesso che non fumo più, ok? Così giusto? Si sa che la gente dà buoni consigli sentendosi come Gesù nel Tempio, si sa che la gente dà buoni consigli se non può più dare cattivo esempio. Adesso faccio a prova come che a volta in Bosnia, se riesco a vedere la Madonna senza bibita e pastiglie strane, che non le ho mai zappate, però di sicuro chi che le zappa magari vede anche che roba là. Grotta? No, non è una grotta, è una mezza scavatura. Ok, giustamente riassumiamo ai tu, ma anche ai nostri del gruppo nel caso in cui ci ritorniamo, perché magari non c'è Marco Caldogno che se spacca un piede, ok? Se spaccasse un piede non può capitare. Allora, il sentiero qua dell'inferno, qua le piene madonne, inferni, è una roba strana, un fia dantesca a sto posto. Comunque è quello che ho fatto nell'altra puntata in e-bike, ok? E sono tornato indietro perché non sapevo dove mi portava. In realtà fa un anello e ti riporta indietro, e qua mi faceva notare Marco, nella punta c'è una specie di vallata, ok? E quindi quello sicuramente è da rifare, mentre noi forse adesso, prima che piove, andiamo a vedere Val di Prada. Anzi no, Val di Prada la facciamo un'altra volta, andiamo a vedere quel percorso alla benedizione, sì, esatto, così sì, ci benediscono. Ed è qua. Avevo visto quella volta che siamo scesi che c'era la scolaresca. No, che andiamo? Ah, veda il coso? Ma che anello della benedizione, minimo mi devono benedire se faccio sta salita qua, come Dracula di Bram Stoker, no? Che tipo gli copa mujer, una roba del genere, e il tipo tacca bestemare e dopo diventa un vampiro. Succederà una roba del genere se faccio una strada così, ma guarda che roba, eh? No, forse in camera non si capisce, e i modi a fare rampegar singano, no, via di qua. Altra piscinetta anche qua, madonna che differenza tra i video dal telefonino alla Sony, ragazzo, c'è un mondo proprio. Sono falsissimi quelli del telefono. No, scusami, ma dopo 1000 volte che ti ho detto che non è il mio lavoro, il fatto di prendere un telefonino che c'hai sempre dietro, non pesa niente, è una comodità pazzesca, quindi ci offre anche la possibilità, guarda qua mentre dico possibilità, di fare video quando non li avrei fatti, perché tipo io adesso non avrei portato la fotocamera con quel che pesa in ombra. Poi, che differenza c'è tra zona di tutela e zona di tutela assoluta? Cioè, praticamente c'è sta sorgente che ha fatto tutto l'ambaradam intorno, molto carino, ma Vittorio Emanuele II l'ha fatto. c'è proprio lui questo, Regnante, a vedo dura? Regnante SM Vittorio Emanuele II. Bah. Ministro dei lavori pubblici. Ringraziamo il Marcus Caldonius per la compagnia che ci ha dato in questi anni e basta, addio. Come ti senti? Bene, acqua ferruginosa. Il bar tipico, il Fufi sbagliò, bello. Ah, le famose case chiuse. Ciao vicino canino! Che forti! Sono dei cani del posto abituati, li abbiamo visti correre in strada. Sì, ma sono obbedienti, simpatici. Fuffetto, vieni qua che ti do l'affetto, vieni che ti do l'affetto. Ed ecco gli ospiti comodamente seduti nel ristorante da Pulmin.